Siete tutti qua? Faccio le foto ai semifinalisti. Dov'è la sponsora? Bagno, vieni qua che prima di... Basta che cambio la picchia, Ah sì. Mettetevi un attimo. Ha fumato però, la faccio dopo prima che iniziate. Ok. Mi dai il tempo? Sì, sto filmando ragazzi. C'è da fare per la sponda? Devo fare la sponda. Sì, dovete fare la sponda. No, va bene. Posso? Posso andare? Posso? Dico il tempo. Sono c'è all'esordio te, Sei emozionato? Vedi Pippaldelli? C'ho la pastiglina antiemozione, se vuoi. Grande ripresa Pippaldelli.
Saluta Brina. Minuto. Cambio. Venite qua, aspetta. Tocca a voi a provare. Dov'è il pagno? Adesso è andato a fare di più. No, ho detto, questa l'ho fatta bene, la partita ha tirato bene. Questa qua ci ha tirato bene. E quella di prima che era. Daniele Zavatti, anche lui. Ma qua dietro di me, dico, sei qua dietro di me. Certo. Dite in diretta. E diglielo. Sei timido. Vai. No, dai, diglielo. Ciao. Ciao Daniel.
minuto. Gioca. Semifinale campionato provinciale a coppie miste. Parte Grissati, parte con 10 punti, in coppia con Brendo Grissati contro Battaglia e Mazzoni. Siamo sempre su biliardo 3, su biliardo 5, Diana Caselato e Mancin contro Riccardo Calegari e Pagnoni. Ai ai ai, al calcio, quella di prima, la beve 6.
lunga e leggermente stretta. Tanto un'altra semifinale saranno 8 pari. Il calcio non è coperto. Taglia ancora troppo. Non ha colpito la barocca. Infatti il tiro non va bene. Attenzione, casco il metto. Boh. Strafilotasso di prima. Meraviglia. Attenzione, ho toccato.
preparato il colore. Colore, bravo Brendo. Due. Poi passa in mezzo. Ando vado a Michele Campi, a Mirko Campi, dove vado? Non copre ancora il pallino Marco Vassone, attenzione che... ecco. Troppo. Sull'altra semifinale stanno 14 Pagnoni e Calegari, 15 Casellato e Mancini. Ci mettono un bello spiego Patrick. Infatti. Si può tirare anche di seconda, anche di prima ma anche di seconda. Presa scarsa.
ancora mezzo, però stavolta fa filotto, anzi ne fa 10. Ora calcio. Stavolta colpisce meglio. Tanto un'altra semifinale, Bocetto 2 palline fila casellato, ha fatto 2 piedi, 14 Pagnoni Calegari, 39 casellato Mancini. Capisce il pallino pieno con la velocità che gli ha dato, salta via, corre in pallino. Una Mazzoni. Preso. Sta facendo bene Patrick Rissati. Altra semifinale, Boccia ancora Casellati su 41-14. Fa un altro pieno, 10 punti, va a 51, 19 punti al traguardo.
misure. È lunga. Stangata galattica di Battaglia che ne fa 10 con il pallino super ritornato. Lunga, molto lunga. Mucho longa. Non concludo neanche con questa, sono sotto il colore per il momento. È stretta, è stretta. Colore in tavola. Avrei fatto più una 2 sponde esterne. Però con la correzione della prima rossa si allarga facilmente il gioco. Dieci, bombolone per Patrick Cristati. Gli altri
Biliardo va a bocciare il casellato sul 57-22. A 4. E perciò vanno a 61, la coppia del London. Questa è una semifinale del campionato provinciale, coppie miste. Miste nel senso di categoria. Prima e terza o 2 seconda, o seconda e terza o 2 terza. Di là ha bocciato Calegari, fatto filotto, e qui vedo che boccia Patrick Lessati sul 64, matchball. Niente. Pagnoni fa un calcio da 6, mi sembra ci portano a 38 contro 61 e Casellato e Mancini.
di calcio, giù quel pallino. Prima ci tira di prima. Ci tira bene, passa molto vicino al castello. Caserato a bocciare per il filotto. Partita, prima coppia semifinalista, Caserato e Mancini del London Café di Porto Tolle. Vediamo quale sarà la seconda. Qui hanno 34 punti di vantaggio i rizzati con 6 punti alla meta. Ciao Calgarone. Bel tiro di Marco Bassoni. Tu giubina, fatta cassenza. Che mi campello. Mezzo e ritorno. Pallino questa volta arriva a sponda. È arrivato a sponda e l'ha toccata. 6 giri. Ciao. Ciao ragazzi. Ciao. Sai fare volare? Niente. Stretta, è stato troppo su col braccio. Doveva stare più
po' più in basso. Ultima pallottola per Massone Battaglia. Anche qua si può fare il colore con una biglia. Non sembra brutta. Ed interna. Partita. Sono in finale a fra poco per lo scudetto del campionato provinciale coppie miste.